Si calpestavano così nella brutalità di quell'amplesso, inevitabilmente si erano così, sul pavimento o ovunque. Poco dopo erano seduti a tavola tutti e quattro, lui e la santa, ricordo di lei e se stesso. Lei era giovanissima e se ne stava fidente al sole come una chiesetta di campo ignorante di tutto tra il grano e lui. L'uomo era tutto uno stormo di cerchi affamati sospesi in aria a mezzo dell'impatto sceno. Non aveva mai spogliato niente in vita sua con altrettanto candore, timore, tremore, afflore. Avrebbe voluto invitarla un po' in momento non riuscì di ricordare il suo nome. Il perfetto. Il perfetto. presente Peccato Ma che peccato Davvero proprio un gran Peccato Ma che peccato Peccato, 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 volare, dormire, volare addormentare, addormentarsi volando, ubbidire o semplicemente gradire.